applauso. Buonasera a tutti, buonasera e benvenuti. Ovviamente un caloroso benvenuto al nostro presidente Zaia. Non c'è due senza tre, possiamo dire, perché è la terza volta che presenti un libro nel nostro mercato e ti ringraziamo per scegliere sempre questa location. Questa sera è un libro che parla di autonomia. Dietro all'autonomia ovviamente c'è un principio di identità, anche dell'identità veneta, e credo che non ci sia nulla di più identitario del cibo. Quello che in questo mercato tutti i sabato e le domeniche promuoviamo, quello che tutti i giorni lo facciamo sempre proponendo quelli che sono i prodotti della terra, i prodotti veronesi alla mensa attraverso una collaborazione che facciamo con l'ESU, e qui in questo luogo noi raccontiamo quella che è la campagna veronese alla città di Verona, alla cittadinanza, e questo ci rende orgogliosi nel poterlo fare appunto nel raccontare le eccellenze che questo territorio, quello veronese, riesce a esprimere dal punto di vista agricolo. Quindi grazie, grazie veramente, perché saremo qui tutta sera ad ascoltarti molto interessanti su un tema, ovviamente, sì, un'oretta di attualità, ma che Wow. Un'oretta anche perché poi proporremo qualcosa da mangiare, ovviamente siamo appunto nel luogo, nella casa del cibo, e quello che faremo. Quindi ti ascolteremo perché anche per il settore agricolo e non solo, il tema è ovviamente molto interessante. Grazie Presidente, grazie Massimo. A te la parola. Ti faccio. Grazie. Esatto, non puoi stare a destra. Allora, in effetti sì, in qualche modo ci risiamo, cioè è vero, questa è la terza presentazione che facciamo, ma per Luca Zaia è il sesto libro, se non sbaglio, il quarto con Marsilio. Diciamo che un po' come Vespa ci ha abituato durante un po' quando ci si avvicina a Natale a regalarci un libro. Una curiosità, se andate su Wikipedia non c'è scritto Luca Zaia, governatore del Veneto, politico italiano. Sì, ma è scritto anche scrittore. Non voglio chiederti come trovi il tempo per Sul scrivere questi serio? libri, però c'è scritto anche scrittore. Andate a vedere, ma effettivamente è così. D'altra parte, vedete, guardate un attimo la copertina del libro per chi non è in questo momento non l'aveva vista. Allora, c'è un Luca Zaia con l'autonomia rivoluzione. Beh, io ho qualche perplessità sul termine rivoluzione, ma poi magari ne parliamo. Guardate come mette le mani. Mostrate l'altra foto un attimo, per esempio, un gioco. Eccolo lì. Allora, diciamo con una battuta che se, governatore, se le dovesse andare male con il quarto mandato, si può candidare per la terza Camera dello Stato, che chiaramente è porta a porta. Allora, no, entriamo subito nel merito, adesso a parte le battute, io direi partiamo, ma partiamo in salita. Chiaramente questo libro parliamo di autonomia, partiamo in salita perché è notizia delle scorse settimane, la Corte Costituzionale da un lato ha rigettato i ricorsi di alcune regioni, la Puglia, la Toscana, la Campania, ma dall'altra ha giudicato illegittime 7 disposizioni del decreto legge. Per cui certamente l'autonomia non si ferma, ma come ha detto non tanto l'opposizione, ma un ministro come il veneziano Nordio, queste asserzioni comporteranno evidentemente uno slittamento in avanti, mesi, anni, questo non lo sappiamo. Certamente lei ha dichiarato, governatore, che il ministro Calderoli porrà già mano alle modifiche del decreto. Sì, intanto grazie e un applauso a Coldiretti che ci ospita. Grazie Presidente. Come dico sempre io, la Coldiretti è come la Panda, se non ci fosse bisognerebbe inventarla. Nel senso che grazie per questa rinnovata disponibilità e grazie anche al direttore Mammoli, perché per me è un onore essere presentati dal direttore Mammoli, dal direttore dell'Arena e non solo, anche Brescia E Mantova, e sì. Mantova, Insomma, qua parliamo di Verona, sì. ma siamo a Verona, basta la referenza. E, e poi volevo dirvi due cose sole, cioè che il libro non è un trattato giuridico, perché se no cioè, uno prende, lo tira, lo lancia dalla finestra di casa perché non legge un libro che è un trattato giuridico.
diciamo, alla struttura del racconto, sono 169 pagine, e onestamente, approfittando del racconto, avrete l'opportunità di farvi un'idea sull'autonomia dalle origini a quello che è la proiezione per il futuro. Quindi ho cercato di dare risposta a almeno 150 leggende metropolitane in questo racconto, che sono molte delle stupidate che vanno a raccontare i cittadini per far dire ai cittadini che l'autonomia è la secessione dei ricchi, che metterà a ferro e fuoco il paese e altre menate del genere. Allora, rispetto a tutto questo, siccome siamo il paese delle mistificazioni, cioè significa sostanzialmente, cioè, travisare la realtà, mettiamola così, sono state 4 regioni per rispondere al direttore Mamoli, 4 regioni che sono Campania, Puglia, Toscana e Sardegna che hanno fatto un ricorso. Noi quando denunciamo qualcuno o vinciamo e allora lui viene condannato o perdiamo e andiamo a casa e paghiamo anche le spese. Questo ricorso cosa dice? Dice la Corte Costituzionale boccia la legge Calderoli. Hanno perso il ricorso. Punto. La legge esiste, è solida, è ancora sulla Gazzetta Ufficiale, ma la mistificazione nazionale è che noi abbiamo perso tutto con la sentenza. La Corte ha detto 2 cose, anzi ne ha dette 3. La prima è che la legge costituzionale non si tocca. Poi ha detto che dà delle indicazioni su dei correttivi della legge. Un blocco riguarda l'autonomia e dice sostanzialmente l'autonomia è costituzionale. L'autonomia, qualora arrivaste al contratto tra Regione e Stato, e sapete che si consolida con la firma del contratto, dell'intesa, come dice la Costituzione, quando andrete in Parlamento non fate dire sì o no al Parlamento, ma date modo al Parlamento di modificare il contratto e fare gli emendamenti. Dice anche trattate sulle funzioni di ogni singola materia e non sull'intera materia. O potete dire se mettono giù il telefono, magari Sta spostando una macchina, secondo me. se dall'inizio chi parla. Vedi che c'è tecnici dell'audio. Grazie. E no, perché non è facile parlando a braccio. E dall'altro, l'altro discorso perso il filo, l'altro blocco sono i livelli essenziali delle prestazioni, I LEP. che sembra una roba quasi una medicina, diciamo, introvabile nelle farmacie. È una roba semplicissima. L'Italia è un'Italia a 2 velocità, è piena di disuguaglianze. Alla luce di tutto questo, cosa accade? Accade che nel 2001, nel modificare la Costituzione, hanno deciso di risolvere il problema. E dicono, Luca Zaia, che vive a Verona, ha una spesa pro capite dello Stato per mantenere i trasporti veronesi che sono di 10 euro. Ma Luca Zaia, che vive a Crotone o vive in Puglia, deve avere sulla sua testa una spesa dello Stato di 10 euro per i trasporti. Siccome oggi non accade sta roba, nel 2001 cosa che hanno detto? Facciamo in modo che da nord a sud ci sia equità. Ma non li ha fatti i LEP per l'autonomia, li ha fatti perché è un fatto di civiltà. Infatti si parla di uguali diritti sociali e civili da nord a sud, da est a ovest. Cosa dice la Corte? Tanto dice perché questo governo è l'unico che li ha introdotti obbligatoriamente i LEP, perché la Costituzione li prevede, ma per 23 anni nessuno li ha resi obbligatori per legge. Questo governo li ha resi obbligatori. Quindi la Corte dice, visto che avete reso obbligatori i LEP, non calcolateli come governo, ma coinvolgete il Parlamento. Punto. Tutto qua. Dopodiché i LEP sono diventati anche, come dire, un elemento fondante anche nel dibattito oppositivo, cioè finché non ci saranno i LEP non parte l'autonomia, quindi anche tutta la definizione dei costi standard, standard che è una parola anglosassone, deriva da standardo, no? Quindi come dire il punto di riferimento di ogni battaglia, lei la chiamerebbe la grande madre di tutte le battaglie. Però qui insomma non c'è solo il tema giuridico, c'è un dibattito aperto nel paese, adesso lasciamo fuori per un momento la politica, però i vescovi, ecco, Savino, vicepresidente della Conferenza Episcopale Italiana, ha parlato chiaramente dell'autonomia come pericolo mortale per il nostro paese. Qua stiamo parlando della Chiesa. Beh, la Chiesa non è irrilevante in un paese Mm. cattolico dalle profonde radici cristiane e penso che Sua Eminenza Savino, che è vicepresidente della CEI, porti da Cassano pastore lo Ionio, quindi lui rappresenta la Chiesa chiaramente. Calabra e lui se non sbaglio è pugliese e porti da pastore il sentimento del suo gregge e penso che se uno va a parlare con molti calabresi si senta dire
ma sai, noi siamo preoccupati dell'autonomia. Dopodiché, Monsignor Savino ha comunque, diciamo, io sapete perché ne parlo? Perché nel libro si parla di questo, riporto puntualmente anche quello che ha detto, ha usato parole forti, tant'è vero che io ho avuto modo anche di contestare, cioè, diciamo, in maniera educata questo, sostenendo che io immagino che non possano esserci due cattolici, quelli buoni che sono contro l'autonomia e quelli cattivi che sono a favore dell'autonomia. A me non sembra corretto nei confronti dei cittadini. Però so che lei ha scritto al presidente della Conferenza Episcopale Italiana, che è il Cardinale Zuppi. Non so come è finito questa interlocuzione, l'ha convinto. Qual è alla fine la posizione che ne è emersa alla fine? Ma in questo racconto troverete anche la lettera ufficiale che ho mandato al cardinale Zuppi, che è il presidente, quindi Savino è il suo vice, al quale ho scritto proprio queste cose. Ho detto, guarda, cioè, noi non siamo dei guastatori, non siamo la banda Bassotti, non è che vogliamo fare l'autonomia per spaccare l'Italia come qualcuno dice. Siamo convinti del fatto che solidarietà, la compassione, la sussidiarietà, pensare ai fragili, a chi è più in difficoltà sia doveroso, a prescindere dall'autonomia, a maggior ragione se si parla di autonomia, però questa è la nostra posizione. Io ho incontrato il cardinale Zuppi, non sono autorizzato a parlare di quello che abbiamo discusso, di quello, della chiacchierata che abbiamo fatto, ma è stata una chiacchierata proficua e spero che Sua Eminenza, che è Presidente della Conferenza Episcopale Italiana, abbia, anzi ne sono convinto, abbia capito la bontà del nostro essere, della nostra azione, che non è quella di far male a qualcuno. A proposito del Sud, c'era una ricostruzione, poi so che insomma, voi politici dite che i giornalisti si inventano tutto, ma insomma una ricostruzione fatta dal Foglio, siamo ai margini della presentazione del libro di Bruno Vespa con Salvini, siamo al Tempio di Adriano, che non citiamo chiaramente per il suo umanesimo civico né per il suo senso della meraviglia, ma in quel contesto una ricostruzione giornalistica dice che alcuni leghisti del sud fedelissimi del capitano avrebbero chiesto la sua testa. Basta con il governatore Zaia, dissente su troppi temi, insomma bisognerebbe in qualche modo, come dire, dargli una sorta di piccola punizione. Ma è vera questa cosa? Scusa, la sua testa di chi? La mia? Certo, assolutamente. No, non so nulla. Cioè, no. Allora, fa- Sono molto preoccupato. allora, facciamo un gioco. Facciamo un gioco. Allora, ho chiesto all'intelligenza artificiale di impersonare, di prendere le parti del governatore Zaia e gli ho fatto delle domande, adesso ne prendo una, chiedendo all'intelligenza artificiale come risponderebbe Zaia, oltretutto usando un algoritmo, cioè, allora è vero, poi parleremo anche dell'intelligenza artificiale, che chiaramente con l'intelligenza artificiale si fanno mistificazioni, si costruiscono fake news, però ripescando da vecchie dichiarazioni, pensieri scritti, l'intelligenza artificiale risponde in un certo modo. La domanda che ho fatto all'intelligenza artificiale è, caro governatore Zaia, cosa pensa di Salvini? Allora, io prima che risponda all'intelligenza artificiale chiedo a Zaia cosa pensa di Salvini, poi vediamo qual è quello vero e quello falso. Cioè, potrei rispondere come Carducci quando gli chiesero, Carducci era bimbo, e gli chiesero di fare un tema sulla mamma. Lui rispose, mia mamma è mia mamma, punto e basta. Questo fu il tema. 9% le scorse regionali. mm, Ma sai, allora, mm, di quale regionali? Di quale regionali? Europee. Ah, beh, le europee non sono mai state il nostro forte. Eh, Se avessimo votato lo stesso giorno come candidato alle regionali avremmo preso molto di più. Però detto questo, c'è anche da dire che nessuno si ricorda più che le europee del 2014 Renzi qui ha fatto il 42%, che è un valore che neanche mai la Lega ci è arrivata qui in Veneto, il mm, mm. 42%. Sai, diciamo, sti andamenti ciclici di corsi e ricorsi li si vedono nei partiti. Sì, poi Renzi Poi ho vinto. ha fatto l'errore, inventando i gufi, di fare un referendum costituzionale pro o me o contro di me. Ma Devo sai, dire, lei è quello, stato un po' più astuto perché il referendum sull'autonomia di 7 anni fa non ha messo o con me o contro di me, ma è il referendum dei Veneti. Questo effettivamente. sì, però io ho fatto di peggio di Renzi, nel senso che quando è vero che ho detto che il referendum è di Veneti, ma ho fatto una roba che nessuno ha fatto, ho introdotto l'obbligo del quorum. Quindi noi autonomamente abbiamo detto ai Veneti, E il fogliettino. esatto, Eh. ma abbiamo detto ai Veneti,
c'è un referendum, siccome ormai sta diventando un mantra sta storia che bisogna fare il Veneto autonomo, adesso avete il referendum, o andate a votare e fate il quorum, e io dissi, oppure io chiudo la cartellina e finisce qui. Ma finiva qui anche per me, perché se non avessero superato il quorum, cioè non è che puoi andare in giro a governare il Veneto No, se i Veneti non ti seguono. poi ci ritorniamo sull'autonomia. Allora, vediamo che cosa ha risposto Zaia-intelligenza artificiale, ChatGPT. Allora, io penso che Salvini sia un politico poliedrico, con una forte capacità di parlare alle persone, tuttavia non sono d'accordo con molti suoi approcci e politiche, soprattutto quelle in tema di immigrazione. Allora, lei ha sempre sostenuto che Aveva bevuta, il faro, adesso ci arriviamo, il suo faro è chiaramente la Serenissima. Allora, Petrarca, che ha studiato i testi latini qui nella vicina Biblioteca Capitolare, diceva di Venezia che è l'unico albergo al dì dove regna giustizia, libertà e pace, e dove le barche con gli uomini che fuggono dalla tirannia della guerra possono trovare porto sicuro. La Lega ultimamente con i porti ha qualche problema, mi pare. Effettivamente il suo, come dire, la sua visione sul tema dell'immigrazione mi sembra un po' diversa rispetto a certe dichiarazioni fatte da persone che si sono candidate della Lega, cito un nome a caso, Vannacci. Ah sì, partirei da Petrarca. Mm. Intanto Petrarca, no, vabbè, no, scusate, se io non riprendo Petrarca, vi spiego come va a finire. Io sono leghista, lui è direttore di giornale, lui parla di Petrarca, io non lo cito o non faccio altre citazioni, i leghisti non studiano, i direttori sì, giusto? Funziona Ah, così. No, Petrarca è sulla fine del Medioevo, no? Cioè lui, povero, cioè abbiamo questi personaggi, no? C'è Dante che è innamorato di Beatrice, Petrarca di Laura e Boccaccio di Fiammetta, ma loro sono ancora Medioevo. Poi dopo Petrarca arriva il Rinascimento e la cambiano le robe. Però al di là di questo, Petrarca quando parla di Venezia, e quindi siamo ancora nella fase medievale, prima del 1500, parla veramente dello splendore della Repubblica Veneta. Noi abbiamo questa Repubblica che è rimasta in vita per 1100 anni. Pensate, la prima democrazia al mondo. Gli Stati Uniti, quando, mi sembra che sia con Jefferson, quando hanno dovuto scrivere la loro Costituzione, vengono qui a capire come funzionava questa Repubblica. Però attenzione, è vero che Venezia è inclusiva, ancora oggi noi possiamo vantarsi di avere il ghetto più vecchio del mondo, il ghetto ebraico. Venezia garantisce agli ebrei di avere questa parte della città che è l'unica parte che poi stampa, cioè è la vera tipografia del mondo, cioè lì si inizia a stampare e poi diciamo, con Gutenberg e tutto quello che accade dopo con la stampa. Ma è anche il Fondaco dei tedeschi, guardate il nome, no? Fondaco dei tedeschi e, la- e le altre parti della città, e quindi i turchi, eccetera. Per dire cosa, se voi pensate, Venezia ha avuto una contaminazione che è unica, cioè noi mangiamo le sarde in Saor, che è il cibo più tipico che abbiamo, no? C'ha l'uva passa, che è l'uva sultanina, è tipica del mondo arabo. Venezia è spezie, quindi sicuramente cosmopolita, sicuramente inclusiva, ma perché tutta questa premessa? Ma sicuramente rigorosa e, diciamo, inflessibile nell'applicazione delle leggi. È vero che era inclusiva, ma a Venezia le leggi funzionavano. E Venezia aveva, pensate, nel suo massimo splendore, la città storica aveva 250.000 abitanti, cioè stiamo parlando di una città veramente pressata, oggi ne ha 50.000. Però le leggi funzionavano, quindi gestiva un'immigrazione inclusiva, cioè Galileo trova ospitalità nella Repubblica Veneta, cioè stiamo parlando veramente di grandi robe, però le leggi funzionavano, qui da noi invece le leggi non funzionano. Chi è che rifiuterebbe l'ospitalità a un immigrato? Nessuno di noi. Il problema è che, cioè, io l'ho scritto nel primo libro, ragioniamoci sopra, i nostri agricoltori, le nostre campagne sono piene di segni di marocchini che sono passati per le case negli anni 50, 60. Avete visto? I tappeti, gli orologi al muro, la sveglia quella con la gallina che becca il mangime ad ogni secondo. Cioè, sono tutte queste robe di modernariato. Vuol dire che i nostri aprivano la porta. Oggi se venisse un venditore ambulante straniero a suonare il campanello, nessuno apre la porta. Non è che siamo diventati razzisti, è un tema di sicurezza.
Oggi se parliamo di Venezia chiaramente non pensi a questo, pensi a tutt'altro. Oggi Venezia è diventato un Luna Park e devo dire che anche Verona sul tema del overtourism, insomma qualche problemino da gestire, qualche come dire, politica da mettere in campo su questo punto di vista. Però scusami, direttore, non lo dico, te lo dico perché voglio che sia chiara la mia posizione. L'overtourism è un problema perché Venezia ha delle giornate con 150.000 giornalieri, oltre a tutto quello che è l'alberghiero e l'extraalberghiero strapieno. Però attenzione, noi ci vergogniamo di quello che fanno a Barcellona quando sparano con le pistole d'acqua ai turisti, perché noi i turisti li abbracciamo, sono un grande valore e non esiste che passi l'idea che in Veneto noi odiamo i turisti. Il 66% dei turisti in Veneto sono stranieri e diciamo a loro che la considerano casa loro, Venezia, Verona e il Veneto. Torniamo un momento su Salvini, ma in realtà per partire, per parlare di un tema. Allora, Sasha diceva che Anche l'unico, Sciascia, no, anche un siciliano cita adesso. insomma, bisogna un po' spaziare, diceva che l'unico errore che si può capire o giustificare è l'errore commesso da un amico, dagli amici o dalle persone che ti vogliono bene, perché invece gli amici veri, se ti dicono la verità, sono scambiati per traditori. Allora, in realtà tutto questo tema di Salvini circondato chiaramente da colonnelli che vogliono, come dire, che magari dicono quello che vuole sentirsi dire, è un tema. Però lei al federale, all'ultimo federale, ha sollevato una questione, che è la questione settentrionale, cioè la Lega deve tornare a porsi il tema del nord. È una priorità in questo momento per un partito che è sovranista e che ovviamente sta cavalcando il tema dell'autonomia oppure no, e lo è solo a parole? Io ho l'impressione, per esempio, che anche sulla questione della caduta del vincolo del terzo mandato sia più convinta la Meloni rispetto a Salvini. Era il giorno della civetta? Per certi versi, sì. Eh, e, E la citazione è quella, sì. e- Vede che studia anche lei. no, devo sempre farsi un'idea, no? Cioè, Eh, eh. no, a parte le battute, io penso che la questione sia una questione molto seria. L'Italia ha due velocità. È innegabile, no? Un paese che ha 3.000 miliardi di debito pubblico, che vede i bimbi che hanno già un futuro preassegnato, definito, in base a dove nascono. Guarda che è una tragedia. Se tu nasci a Verona e sei un bimbo o una bimba, avrai comunque un futuro diverso del bimbo o della bimba che nasce magari a Crotone o da qualche altra parte in giro per l'Italia. E poi abbiamo cittadini che sono costretti a farsi le valigie per curarsi fuori regione. Quindi l'Italia è a due velocità, cioè non è una scusa dire ma c'è l'Italia a due velocità, l'autonomia. L'Italia è a due velocità, ha un sacco di diseguaglianze, la gestione dal 1948 ad oggi ha fallito perché il modello centralista, se ci produce questo, vuol dire che qualcosa non funziona e non viene meno l'unità nazionale, viene meno invece il modello che non funziona e non è colpa dell'autonomia, perché l'autonomia non esiste. Quindi io penso che le due velocità aprano anche due questioni, direttore. Una meridionale che è sacrosanta. Vi faccio un esempio, la scuola. Al sud la vera battaglia civile per la scuola è quella di lottare contro l'abbandono scolastico. E sono ragazzi che non vanno a scuola, ma non sono robe che dice l'ufficio della Lega, lo dice il Ministero della Pubblica Istruzione che dice che l'obiettivo è quello di fare la lotta all'abbandono scolastico, perché ci sono ragazzi che non assolvono neanche all'obbligo scolastico. Da noi non c'è questo problema, ma ci sarà pure una questione settentrionale e del nord, se c'è una del sud sulla scuola, che interessa la scuola del nord. Allora io direi, noto che in questo tempo, uno, dobbiamo prendere atto di queste questioni. Non è un fatto di razzismo o di latitudine o di partigianeria. Dall'altro dobbiamo prendere atto che nessuno più parla di questione del Mhm. nord. Beh, E non parla di questione del nord. Io penso, da un lato perché magari siamo pudichi, o dall'altro abbiamo anche qualche senso di colpa, no? Che si parli del nord, però. E dall'altro io ho l'impressione che si veda un grande bacino di voti al sud e quindi si parli bene del sud, delle questioni del sud, ma ci si dimentichi che c'è una parte del paese che produce PIL,
che serve poi per pagare le tasse, che serve poi per erogare i Ma lei è servizi. così convinto che durante il Covid, supponiamo che accada adesso, ovviamente non ce l'auguriamo, ci mancherebbe altro, sia stato meglio che a gestire l'emergenza sia stato un governo, o meglio uno Stato dove la sanità è centralizzata piuttosto uno Stato in cui la sanità è divisa per regioni. Immaginiamoci che caos che ci sarebbe stato. Poi chiaramente lei in quel periodo gli va riconosciuto, ha fatto delle forzature per quale ci ha messo la faccia anche molto rischiato. Ma se ci fosse stata l'autonomia e la sanità non fu, o meglio, non tanto la materia, ma le funzioni, fosse stato in capo alla Regione Veneto, come sarebbe andata? Forse la storia sarebbe stata Ma guarda, diversa. io ne parlo di questa roba nel libro ed è una delle tante leggende metropolitane. La sanità è già il 98% delle regioni. Noi chiediamo veramente delle rifiniture sulla sanità. La sanità non è la madre di tutte le battaglie perché è già regionale. La verità è che tu devi ridurre le catene decisionali. Più corta la catena decisionale, meno interlocutori tu hai, pubblici, meno ufficio complicazioni affari semplici hai. Provate per un attimo a immaginare che ci fosse stata una gestione centrale del Covid dove non ci fosse l'interlocutore regionale. Provate a immaginarlo. Io sono stato il primo in Italia a aprire le spiagge, il primo in Italia con un'ordinanza mia ad aprire le spiagge e anche le gelaterie da passeggio. Fa ridere adesso, ma allora era una roba che era l'unico motivo che davi ai cittadini per andare a uscire di casa. Ma secondo voi, una regione che non ha le spiagge, ce ne sono tante in Italia, poteva, po- poteva avanzare istanze a livello nazionale per chiedere, cioè sto dicendo, secondo voi a Roma, davanti a un'Italia da gestire, la prima preoccupazione era quella di aprire le spiagge? Ma ci sono tante regioni che non ce le hanno le spiagge. Magari ci sarebbero state altre preoccupazioni. Io penso invece che il modello autonomista durante il Covid abbia prodotto dei grandi frutti. Mhm. Tanto è vero che i miei colleghi che oggi fanno finta di non essere più autonomisti, cos'è che fanno? Durante il Covid rimarcavano e rivendicavano tutti i giorni, facevano un paio di video call al giorno col ministro Speranza, rivendicavano autonomia per poter decidere. Quella parte di autonomia che durante il Covid la Costituzione dice che comunque il governo e lo Stato coordina in caso di pandemia ed è giusto che sia così. Ma la fase operativa, pensate ai vaccini. Allora, la fase di vaccinazione, cioè se non la gestivano le regioni, cioè come si faceva a gestire una roba del È genere? vero che sua moglie ha pianto durante il Covid, quando No, lei sì. usciva. Sì, ma io lo scrivo nel senso che, eh, guardate, adesso tutti eroi, tutti i premi Nobel della medicina, ma i primi giorni nessuno sapeva cosa sarebbe accaduto. mm. Cioè, io vi ricordo che è stata veramente una tragedia all'inizio. Dopo sembra quasi che il lockdown l'ha fatto l'Italia. Guardate, il lockdown, se avete qualche dubbio o avete qualche amnesia, voi andate su internet, no? E scrivete Covid, città deserte, mondo. Vi viene fuori un video che è una roba da brivido. Vedete tutti i centri di città, Sydney, Rio de Janeiro, Berlino, New York. Fra l'altro New York, fra parentesi, nessuno si ricorda più niente. Hanno scavato per riferire a New York c'erano gli escavatori che facevano le fosse comuni per seppellire morti. Nessuno si ricorda più niente del Covid. Veramente abbiamo fatto un reset cerebrale. Ecco, e si vede il mondo in lockdown. Cioè io non sto perorando la causa del lockdown, ma dico, sentire gente che dice che sembra quasi che sia stata l'Italia che ha avuto lockdown, si è fermato il mondo, si è fermato il mondo e quindi all'inizio non si sapeva nulla e all'inizio devo anche dire che il virus, trovando diciamo, un ambiente fertile e non preparato, cioè avevamo diciamo, umani che non avevano un minimo di anticorpi, è stato un virus molto più aggressivo di quello che poi è arrivato nelle ondate successive, che è stato molto più gestibile. Cambiamo registro. Allora, ho fatto un'altra domanda, ne ho fatte tre alla fine, non tante, ma in realtà per divertirmi. Ho fatto un'altra domanda a Zaia, intelligenza artificiale. La domanda che gli ho fatto è, caro governatore, che cosa pensa lei dei politici? Risponde prima l'intelligenza artificiale Zaia o risponde prima lei? Rispondo io, cioè, che è tutto mondo e paese, nel senso che ce ne sono di buoni, di cattivi, di bravi, di lazzaroni, dipende, dipende chi ti ritrovi. Sono come i vicini di casa, non saranno mica tutti bravi. Personalmente, questo è Luca Zaia, ChatGPT. Ho un'opinione molto bassa di molti politici.
Secondo me sono più interessati al loro interesse personale e ai loro giochi di potere più che al bene del paese. Troppi politici promettono ma non mantengono le promesse una volta eletti. Ma anche lei è un politico. Certo, ma io prima, cioè, siccome non sono ChatGPT, ho detto come la vedo e penso che sia la politica sia uno spaccato della società. La società ci sono persone per bene, meno per bene, alcuni distratti, altri non distratti e quindi anche noi cittadini, quando ci mettiamo nella politica, dobbiamo forse prima chiederci ma chi li elegge i politici? Noi cittadini. Ma soprattutto perché lo abbiamo visto anche, no, con queste punte di astensione, adesso parliamo dei giovani, i giovani, come dire, hanno una disaffezione che ormai è quasi fisiologica, si sentono lontani dalla politica. D'altra parte, che cosa possiamo dire? Siamo stati al Festival del Futuro Job Orienta qualche giorno fa, cioè che futuro dobbiamo pensare ci sia per i nostri giovani? In Veneto è un dato che mi fa molto riflettere, poi chiaramente dipende da come lo vedi, ma insomma nella nostra regione per ogni 10 che se ne vanno abbiamo un solo ingresso. Non va meglio alla Lombardia che ne sono 6, il saldo dell'Emilia Romagna è 3,5, insomma non mi pare proprio un quadro, diciamo, idilliaco dal punto di vista delle attrattività per una regione come la nostra. No, io non nego i numeri, ho un'altra visione rispetto alla lettura, nel senso che io ho l'impressione che noi abbiamo ancora una lettura di questi fenomeni che è troppo analogica, è troppo, fra virgolette, da vecchi, no? Cioè, qual è il giovane che oggi nasce e non pensa di andare via di casa per andare a studiare, fare un'esperienza internazionale? E questo si ripercuote nei numeri. I giovani poi ci vanno magari perché tornano, come dicevo, al festival sul luogo del delitto, no? Dove hanno fatto l'Erasmus, tornano, che so, a Madrid, a Barcellona perché dicono mi sono trovato bene, mi piace la città, vanno in giro per il mondo perché il mondo è molto più piccolo, molto più, le mete anche più distanti sono molto più raggiungibili rispetto a qualche anno fa. Cioè, in proiezione, io mi sono laureato nel 1993. Ecco, io penso che nel 93, se avessi avuto le opportunità dei voli low cost di oggi, non avrei fatto cioè la mia scelta sarebbe stata quella probabilmente di laurearmi all'estero, di fare un'esperienza internazionale, ma allora non andava di moda. Oggi la lingua, se tu non sai l'inglese, cioè finisci che sei fuori, cioè un laureato di oggi, un neolaureato che non parla inglese, è come non abbia la laurea. Cioè nel 1993 l'inglese non era un prerequisito, se lo sapevi perché ti piaceva l'inglese, cioè è cambiato il mondo, cioè, e quindi io penso che stiamo continuando a utilizzare un'unità di misura che è fuori dal tempo. Allora, esiste il fenomeno, va studiato, perché ci sono anche giovani che se ne vanno perché dicono che qui non ci sono opportunità lavorative. Anche qui andiamo a vedere poi che lavori vanno a fare all'estero, perché io a volte dico sempre, capisco che è più figo lavare i bicchieri a New York in quinta strada che lavarli a Bibano di Godega nel paesino dove vengo io. Cioè, insomma, i ragazzi hanno ragione a viaggiare. La verità è che noi dobbiamo investire, ma questo l'ho scritto nell'altro libro, I che pessimisti non fanno i fortuna. pessimisti non fanno fortuna, noi possiamo candidarci a essere il paese dei giovani. Torniamo appunto sul tema del pessimismo, dell'ottimismo, che insomma anche qua dipende molto da con quali occhi tu guardi la realtà. Allora, nelle città invisibili Calvino diceva che tutto l'immaginabile può essere sognato, Italo Calvino, sì, ma anche il sogno più inatteso è un rebus che nasconde un desiderio oppure il suo rovescio, che è la paura. La politica oggi si muove con l'algoritmo del sogno o della paura? Ma sai, viene spesso citato De Gasperi con questa frase che poi non è sua, e questa è la tragedia. Dice, il politico pensa alle prossime elezioni, lo statista alle prossime generazioni, che poi non è una frase sua, è una frase di un americano che lui ha mutuato e quindi l'ha italianizzata. Io penso che la politica, cioè tu dici l'algoritmo, eh, penso che tutto dipenda, ad esempio io sono convinto. Pensiamo all'avanzata delle destre in Europa, cioè, come dire, no? Certo, ma penso che innanzitutto, ecco, non trovo scandaloso che in democrazia si scelga anche di cambiare, no? Pensiamo alla storia del nostro paese, ha avuto governi spiccatamente di sinistra, ha avuto governi, pensate alle stagioni di Berlusconi del centrodestra, adesso con Meloni spiccatamente di destra,
e l'alternanza è anche il sale della democrazia. Io trovo forse, come si può dire, forse trovo abbastanza stucchevole che in Italia si parli dei cazzi degli altri, perdonatemi l'espressione. Cioè, senti degli italiani che parlano delle elezioni americane, pare che sia a casa sua. Ma saranno liberi gli americani di votarsi chi vogliono o Ma no? lei che avrebbe votato, Trump o Harris? Allora, guarda, io ti rispondo come mi hanno risposto alcuni miei amici americani. Sono newyorkesi e sono democratici incalliti, i quali mi dicono questo giro, me l'avevano detto, che avrebbero votato Trump. Ma lei? Io avrei votato Trump, adesso ti rispondo, perché capisco la loro osservazione. Io sono fuori dagli Stati Uniti, anche sta storia, ma tu per chi avresti votato? Cosa so io del loro paese? Però dico cosa loro hanno detto a me e condivido questa visione. Dicono Trump parla di pace, ha messo al primo posto la pace. Siccome noi abbiamo 60 focolai di guerra nel mondo, tra i quali uno qui a 800 km che è la Ucraina, poi il Medio Oriente, Trump è, Adesso la Siria. è un investimento. Trump ha parlato tanto di situazione economica, ha parlato di sicurezza perché non è normale avere San Francisco, Los Angeles a ferro e fuoco e la gente va e fa la spesa senza pagare, per non dire altro. Però Trump parla anche di dazi, qui abbiamo in Veneto 7 miliardi di Sì, export, non saremmo chiudo. così E, tranquilli. e quindi Trump parla, però Trump è uno, ad esempio, che ha fatto una campagna, questo non si dice mai, sull'istruzione. Di questo in Europa non se ne parla mai. Dopodiché io non faccio il difensore di Trump. Trump ha parlato di dazi. Io sono convinto che Trump abbia semplicemente parlato al suo popolo e quando uno parla a un popolo degli Stati Uniti d'America, sicuramente avrà parlato anche di protezione economica, no? Qual è il candidato di qualsiasi paese che non parla del proteggere il proprio mercato? Produrrà qualche dazio, farà qualcosa, staremo a vedere cosa farà, ma non può rinunciare ad avere rapporti col mercato più ricco del mondo, che non è la Cina, è l'Europa, 450 milioni di abitanti che sono pieni di soldi, è un mercato che consuma. E quindi pensare di isolare l'Europa in ingresso negli Stati Uniti non è che ti trovi le porte aperte in Europa, piuttosto ci vedrei un ruolo per l'Italia, che è quello di diventare l'interlocutore privilegiato del governo degli Stati Uniti. Perché se ci pensate, nel G7, che è il club, diciamo, dei potenti del mondo, l'Italia dei paesi europei è l'unico paese che non ha fatto guerra a Trump durante le presidenziali. Siamo un po' Trump friendly, definiamola così. Perché la Francia ne ha dette di tutti i colori convinta che vincessero i democratici, la Germania idem, e vedrete, vedremo se capisco qualcosa di politica estera, vedrete se prima dell'insediamento di Trump che avviene a gennaio, a Mar-a-Lago, a casa sua, non andranno i francesi e i tedeschi a tentare di agganciarli. Secondo me devono andarci gli italiani e dire per l'Europa parliamo noi. Però intanto, tra virgolette, si è insediata l'Europa della von der Leyen bis con solo 375 voti a favore, quindi è un'Europa dai piedi d'argilla con una maggioranza che farà fatica, a mio modo di vedere, ad attuare quelle riforme. Ci siamo già richiamati all'agenda di Draghi, per cui certamente l'Italia ha un ruolo, può avere un ruolo, ma se è all'interno di un'Europa che è un'Europa forte. E se poi dobbiamo andare a vedere anche in controluce il voto, rivediamo una spaccatura che è anche nazionale, no? La Lega non ha votato a favore, Fratelli d'Italia e Forza Italia invece si ripropone lo schema del canone RAI, per capire. Insomma, quindi sia in politica interna che in politica estera questo governo, insomma, sta dimostrando delle fibrillazioni che insomma non lasciano certamente presagire una stagione in cui devi affrontare delle riforme importanti. Una di queste, per esempio, è l'autonomia, ma non solo. Parla del governo italiano. Certo. Ma io penso una cosa, che innanzitutto il governo italiano, grazie all'azione, e qua bisogna dirlo, della Presidente Meloni, ha riacquisito uno standing internazionale che avevamo perso. Cioè la politica estera, a mio avviso, del governo italiano sta funzionando bene. Tanto è vero che le interlocuzioni, e oggettivamente la Presidente del Consiglio è sempre in missione, queste interlocuzioni, anche di buone relazioni, a prescindere dai dossier, poi premieranno. Io le ho vissute quando ero ministro con Berlusconi, altra persona che aveva ottime relazioni. Pensate, nel libro di Merkel, la Merkel conferma che il suo rapporto con Berlusconi era eccezionale.
la lettura che hanno tentato di dare in media rispetto al ruolo Berlusconi-Merkel era che fossero cane e gatto. E Sa Merkel dice, guarda che noi, cioè, anche quella famosa telefonata in cui Berlusconi al summit è al telefono nel piazzale, la Merkel lo aspetta in Germania e lui gli fa aspetta. Hanno svelato anche il segreto di quella telefonata, che si erano messi d'accordo che doveva parlare non so con che leader e aspettava la risposta per la Merkel. Quindi questo è quello che è accaduto. Quindi penso che la politica estera sia gestita bene. Dopodiché le fibrillazioni nelle maggioranze ci sono nei governi di centrodestra, ci sono nei governi di centrosinistra, è un condominio, nell'assemblea di condominio ognuno va con i suoi millesimi a portare le sue ragioni. Mattarella, nei giorni scorsi, un incontro che ha avuto con il direttore dei giornali a Roma, alla domanda se c'è stata qualche legge promulgata dal Parlamento, approvata dal Parlamento, che poi lui ha approvato, sulla quale lui non era d'accordo, ha detto diverse. C'è una legge in particolare approvata dal Consiglio regionale su cui lei non è d'accordo? No, no, nel senso che le leggi approvate io le ho condivise tutte perché il mio consigliere regionale, con la maggioranza che abbiamo, cioè la differenza tra me e il presidente Mattarella, che il presidente Mattarella, Anche quando non è passato il fine vita? ma allora aspetta, Mm. il presidente Mattarella non ha, non ha ruoli esecutivi, cioè non è che porta leggi in Parlamento se le fa votare, le promulga e A quindi meno che non ci sono delle fa, evidenti criticità certo, è costituzionali. un ruolo notarile. Mm. Il mio ruolo, che prevede che una maggioranza che vota legge, sarebbe grave che non condividesse le leggi. Per quanto riguarda il fine vita, quella è una legge che noi potevamo approvare, ma che ha, diciamo, come si può dire, sono quelle leggi che sono definite per la libertà di coscienza, no? Si dice, perché tu non puoi andare a dire a un consigliere devi essere a favore del fine vita o devi essere contrario. Tanto io non ho mai neanche contato i voti, quindi io l'ho detto con tranquillità, nessun mio consigliere, qua c'è Rigo che saluto, c'è qualche altro consigliere? Eh, Valdegamberi che ho visto prima, è andato, e, e quindi possono confermare i consiglieri, io non ho mai fatto un appello di voti, perché penso che sia normale che i consiglieri su un tema come quello del fine vita, sull'aborto o su altri temi etici, esprimano la loro convinzione e si assumono la responsabilità di aver espresso, attenzione alle parole, una convinzione personale che nasce da una profonda convinzione intima e non da un'indicazione politica di qualcun altro, perché se è così vuol dire essere Lazzaroni. Torniamo al quarto mandato. Allora, Ora con sta roba. ho chiesto a Zai Intelligenza Artificiale cosa farà se non ci sarà il quarto mandato in regione. Risponde lei o risponde Zai a Sai che ChatGPT? c'è stata una ragazza che ha fatto una startup, una roba seria, per la ricerca di personale. Questa startup fondamentalmente ragiona così: siccome a te arrivano un sacco di curriculum e quindi fare la selezione di ogni persona con i colloqui diventa un casino se hai tanti candidati. E quindi si è inventata l'intelligenza artificiale una preselezione caricando i dati. E per lanciare sta roba da un punto di vista mediatico, una ragazza padovana ha messo 2 o 3 personaggi noti e uno ero io. Gli ha infilato il mio curriculum e sai cosa ha detto? Tra le tante attività che posso fare, il responsabile del campanile di San Marco. E quindi sai, cioè, cosa vuoi che ti dica? Cioè, non te lo so dire, dimmi cosa dice ChatGPT. Sarebbe una grande delusione se non ci fosse un quarto mandato al governo regionale del Veneto, ma comunque nel caso in cui non ci fosse, continuo a impegnarmi per il mio territorio e per i suoi cittadini, attraverso il mio impegno politico e la mia passione per il Veneto. In realtà lei ha dichiarato che andrà ad allevare cavalli, se non ricordo male. Compro un cavallo, è un'altra roba. Beh, andiamo. Ma lei si candiderebbe sindaco di Venezia? E secondo te vengo a dirlo qui a Verona? No, no, non ci sto minimamente pensando, anche perché sono abituato day by day, step by step, cioè è fondamentale governare. Io ho 11 mesi di governo della regione che non sono pochi, abbiamo un sacco di partite. Pensate che io arriverò alla fine di questo mandato dove saranno di fatto pronte le Olimpiadi, che sono figlie di una mia idea qui in Veneto.
le ho portate anche a Verona, sempre su mia idea, e questo è uno dei tanti progetti, l'autonomia e molto altro ancora, la viabilità, gli ospedali, la sanità, abbiamo un sacco di novità, per cui immaginare di star lì a trasformare 11 mesi in 11 mesi di dibattito su cosa farà Zaia, anche no. Il Nord-Est è in questo momento solo un'espressione geografica o è ancora un progetto politico? Ma sai, io l'ho scritto anche nel libro, cioè nel senso, adesso non mi ricordo se l'ho scritto qua o nell'altro libro, L'altro. l'altro, Mm. l'ho scritto solo i pessimisti non fanno fortuna, e non è facile ricordarli tutti. E io ho detto una roba proprio Ma sommessamente, siamo sicuri che se li scriverei i libri? sì, sì, Sicuro? dammi Aspetta, lo chiedo all'intelligenza artificiale. facciamo una prova, facciamo una prova. Io faccio Zaia, lei fa il No, giornalista. dammi un soggetto e un tema, io ti faccio un dettato della prima pagina, qui davanti a tutti. No, no, no. Cioè, cazzo, cioè, ogni volta mi dite se lo scrivo, mi dice, so, la mamma Vabbè, allora è il lei bambino che fa il allora capriccio. parte con la Renault 5 e i suoi genitori la salutano. Prego? Ma questo è un libro che ho già scritto? L'ho già scritto questo? No, No, mi no, stavi dicendo andiamo al tema. È ancora, allora, è rimasta un'espressione geografica o è ancora un progetto politico? Lasciamo perdere il sistema economico perché io più che Nord-Est parlerei di Lover in questo momento, Sì. ci mettere dentro anche l'Oniglia, insomma, quindi Allora, il tema sicuramente del Nord-Est è un tema identitario importante, no? Perché comunque la Repubblica Veneta ha segnato moltissimo questi territori e non solo, comunque c'è un comune senso del pensare e dell'agire, è innegabile che noi col Trentino Alto Adige piuttosto col Friuli Venezia Giulia cioè, rappresentiamo sotto alcuni aspetti anche un unicum identitario. Dal punto di vista economico, sentite, noi siamo una regione a statuto ordinario e ci confrontiamo con due province autonome a nord, Trento e Bolzano, e una regione a statuto speciale che è il Friuli Venezia Giulia. Quindi una dimensione economica da nord-est, secondo me, non esiste. Esiste sicuramente una sfida comune, che è una sfida, come si può dire, anche di bilanciamento in questo paese, perché comunque è una parte molto remota, rischia di essere, è sempre rischiato di essere periferia dell'impero. E qua mi dico una roba da solo. Molto spesso mi viene chiesto, ma qual è il progetto più bello che hai realizzato? E io dico sempre, l'orgoglio, l'aver dato ai Veneti l'orgoglio di dire sono Veneto. Perché comunque io ho ereditato una regione che non aveva lo standing che riconsegno alla fine del mio mandato, perché oggi, e non ditemi che non è così, andate in giro per l'Italia quando dite che siete veneti, cosa vi dicono? Fortunati voi altri che siete veneti. mhm. Perché la nostra regione oggi ha una reputation, uno standing che prima non aveva. Le riconoscono anche il completamento della pedemontana, ma allora se il mantra è l'autonomia, perché un parlamentare leghista trevigiano Boff presenta un ordine del giorno in cui chiede al Ministero di farsi carico, di assumere l'onere, quindi la gestione della pedemontana, anziché lasciarla alla Regione Veneto? Non è una contraddizione? No, non è una contraddizione, perché vi ricordo che la Pedemontana nasce come strada strategica in legge obiettivo nazionale. Tanto è vero che la Pedemontana viene finanziata in sua origine con 600 milioni dallo Stato. Poi sono tutte le diverse vicende e accade a un certo punto, io faccio le elezioni nel 2015, faccio queste elezioni, le vinco, il mio avversario era Moretti allora, e guarda caso, dopo un pochi di mesi, governo di centrosinistra, uno dei tanti governi di centrosinistra che abbiamo avuto, che ne abbiamo avuti per 11 anni, perché qua nessuno si è accorto, e dal 2011 al 2022 abbiamo avuto 10 anni di governo di centrosinistra e un anno di centrodestra, anzi giallo-verde. Nel Un 2016, anno e mezzo, sì, un anno e mezzo, con la Stefani ministro dell'autonomia. nel 2016 arriva dal governo allora in carica ministro del Rio la bella notizia è che ci tolgono il commissario di governo, perché c'era un commissario di governo essendo strada di interesse nazionale. Vi ricordo che è una strada di 94 km e mezzo con 14 caselli, attraversa 36 comuni e in più ha 68 km di strade nuove e realizzate fuori dal tracciato. E sostanzialmente ci dicono, non è più una strada nazionale, vi arrangiate. Ci siamo arrangiati, abbiamo dovuto recuperare una roba che era un cadavere eccellente, l'abbiamo rimessa in pista e oggi è funzionante. E funziona perché va verso gli 80.000 veicoli al giorno. Allora, siccome era una strada nazionale e ci sono, penso, 11.000 chilometri in giro per l'Italia di strade, diciamo, ANAS gestite ovviamente a livello
gratuite e gestite direttamente, o meglio, che sono in pancia al governo, io penso che sia anche ragionevole che questo dibattito ci sia. Non è che ci portano via la strada, male che vada si pagano le spese. Andiamo verso la chiusura, le ultime domande. A proposito di intelligenza artificiale, l'Australia ha votato una legge che proibisce l'uso no, scusa, stavo parlando in questo momento dei telefonini e social network, poi arriviamo all'intelligenza artificiale. L'uso dei telefonini e quindi social network ai minori di 16 anni, in controtendenza con altri paesi che invece la pensano diversamente. Allora, mi viene in mente la domanda che fecero i giovani ateniesi a Platone quando gli dicevano se era giusto o sbagliato insegnare a leggere e scrivere perché perdi la memoria. E Platone rispose che un po', diciamo, la scrittura è come un farmaco, che in greco ha due traduzioni, veleno e cura, cioè dipende da come lo usi e da chi te lo insegna. Lei cosa pensa di questa decisione sulla No, che stop è all'uso dei telefoni? sbagliatissima. Prima di tutto perché il proibizionismo, ce lo insegna la storia, non ha mai prodotto nulla. Cioè, capito? Il proibizionismo americano dell'alcol ci ha lasciato l'immagine di quelli che giravano col fagotto di carta con la bottiglia dentro, cioè, e bevevano direttamente dal fagotto e così nessuno vedeva mai la bottiglia. Cioè, pensare in un mondo iperconnesso, super, cioè, è una roba da retrograda vietare ai ragazzi di utilizzare il telefonino sotto i 16 anni, ma è una roba da terzo mondo. Ma del resto, guardate che io penso che se un paese pensa di risolvere i problemi del disagio giovanile o la devianza giovanile proibendo l'uso di telefoni non risolve niente, anzi si incazzano ancora di più. Invece il vero tema è parlare con i giovani, rispettare i ragazzi, che è un'altra roba. Ma pensare al proibizionismo, secondo me è una roba ma di un insulso che non finisce più. Cioè, veramente, io mi sono meravigliato. Onestamente, guarda, penso che quando c'era la schiavitù negli Stati Uniti c'era un mantra: per tenerli schiavi bisogna non farli studiare, non devono imparare a leggere e scrivere. Ma cioè, cosa arriviamo a una forma di schiavitù dove i ragazzi non hanno diritto, a differenza diciamo, del mondo digitale, dei ragazzi del mondo, di connettersi ad altri ragazzi, cioè li isoliamo. Cioè, gli under 16 in Australia saranno isolati dai ragazzi under 16 italiani piuttosto che francesi, americani. A me Chiaro. sembra, non so chi sia sto qua che si è inventato sta roba. Lei cita Sinner come esempio di modello federalista, perché? Ma perché ho dato attualità al libro? Cito Sinner perché Sinner oggi è una bandiera nazionale e mi è venuto, diciamo, come esempio perché siccome uno dei mantra, una delle 150 leggende metropolitane è che l'autonomia distruggerà l'unità nazionale, ho detto guardate, avete un altoatesino che viene dalla provincia autonoma di Bolzano, che più autonomi di quelli in Italia non esistono, che oggi ammirate perché porta la bandiera italiana e vi fa sentire orgogliosi di essere italiani. Allora meditate sul fatto che l'autonomia non distrugge l'unità Però non nazionale. paga le tasse in Italia. Cioè, e questo è un problema dell'Italia, Ah. non dei Sinner. Vuol dire che non ci sono i presupposti per fare in modo di essere attrattivi anche rispetto a queste celebrities che vanno a farsi le residenze in giro per il mondo e potremmo anche cominciare a ragionare anche per essere attrattivi anche nei loro confronti, visto e considerato che a quei livelli, se no, continuiamo a perderli tutti. Ultima domanda che ho fatto all'intelligenza artificiale. Ho chiesto, caro governatore, visto che siamo nella casa della Coldiretti, qual è la categoria a cui si sente più vicino? Agricoltori, artigiani, commercianti, industriali. Io avrei risposto i Veneti. No, beh, su- Allora, Zaia, intelligenza artificiale, risponde così. Come Veneto mi sento vicino a tutte le categorie, ma se devo scegliere, direi che mi sento maggiormente vicino alle partite IVA, A tutte le categorie qui. agli artigiani in particolare e poi agli industriali, per il ruolo fondamentale che hanno nell'economia e nel tessuto del territorio. A tutti, praticamente. È un po' democristiana sta ChatGPT che hai, eh? Ultima domanda, però adesso mi deve rispondere sinceramente, se no chiamo ChatGPT. Allora, Seneca diceva che non esiste buon vento per un marinaio che non sappia dove andare. Lei cosa vuole fare da grande?
Non è che Seneca è scomodato. E, ma sai, io sono fatalista perché Seneca diceva anche nel De Brevitate Vitae che la vita non è breve, ma l'uomo che la rende breve. E quindi se tu tutto il giorno pensi a cosa farai domani, ti riduci la vita a un soffio. Invece la vita tu l'allunghi, lo dice Seneca, proprio non pensando mai al domani, cercando di vivere il presente. Quindi non penso mai a quello Mm. che farò, ma sul serio, ve lo dico sul serio. Tanto è vero che ho dichiarato in un'intervista di recente, forse oggi anche, sulla stampa, che poi, cioè, quando arriverà il momento di decidere, deciderò cosa fare. Se mi metto 11 mesi prima a pensare cosa devo fare. Oppure non vuole rivelare che cosa ha già deciso. No, non ho deciso, guarda, vi do la mia parola d'onore, non ho proprio neanche valutato di decidere qualcosa. Però in realtà San Tommaso diceva una roba diversa, perché lui dice... Adesso mi devo preparare la risposta. San Tommaso non l'ho studiato, cavolo. L'unico che ha citato che non l'ho letto. Pagine dove dice, a proposito del senso del tempo e della fugacità del tempo, dice una cosa diversa, cioè dipende che valore gli assegni. Sono tempi cattivi, dicono gli uomini, vivono tempi buoni e i tempi saranno buoni. Cioè siamo noi che dobbiamo imprimere una velocità del tempo, non farci trascinare e aspettare che sia il tempo a decidere per noi. Io resto su Seneca. Nel senso che La mettiamo i voti. Chi sta per Seneca e chi sta con... Seneca vuol dire vivere la giornata e poi si vedrà domani un altro giorno. Oppure San Tommaso. Paese tutti atei. E tutti atei qua. Va bene, grazie. Grazie a voi, buona serata, grazie. Grazie per la pazienza. Merito è suo, eh. Se applaudite, il merito è sempre del presentatore, del moderatore. C'è firma copia, se vuoi dire. Sì, c'è firma copia qui al tavolo.